Nella scorsa puntata... Io non vedo l'ora di tornare... Voglio ritornare... Addio, addio... Amici, addio, addio... Avvenite domani da noi! Adesso berrò un po' di coca cola zero, senza zuccheri e zero calorie... Molto buona, e non so assolutamente di sterco di mucca secchiato al sole... Invernale... Io voglio che qualcuno si ritrovi alla pubblicità della coca cola zero prima di questo video... E? No no! No! TEST THE FEELING! TEST THE FEELING! No! Non facci nobete! Signore, signore... Aspetta, non possiamo metterla all'inizio Aspetta Lascialo Qui no? Lascialo qui no? No, che cosa ne vedete Tu hai un regalo per me Porco cazzo Non si può dire all'inizio A quanto pare Sì No, scusa Tacco Non pare quella faccia Vieni qua Tacco Aspetta a rispondere Dippo Adiposo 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 Adoro questo suono Ragazzi Vomito Sì Vento diciamo a parlare l'avano facciamo in colla Tacco Sarebbe troppo bello vomitare verde green screen Dottore, credo di essere omosessuale, come puoi dire? È vero Hai tirato? Sì, l'ho capito Ritira Ritira Ora va, quindi non si può metterla alla fine La parola Zitto Att Attacco Attore Attaccante Attitudine Attito Attitudinale Attività Attraversare Attivo Reattivo Attempato Attento Radioattivo Attenzione Radioattività Matto Attentato Maltitudine Esiste Mattanza Mattitian Mattatoio Cazzo Non è la mia Esplodite Flaggine Guardate Guardate C'è io pensavo Ma cazzo Davvero Siamo bugini Ma in effetti è molto più divertente senza di me Ma non mi raccazzate È lo stazzo Finici tu stazzicco No, non faccio la mia Ti limono Vieni qua Non è più divertente senza di cazzo È una cosa diverso Non è una cosa diverso È come lui Crede di far schifo Vai Vai Fa schifo Tranquillo Loro Io parto No, no, no Spara Puttivo E la parola è Però questo si è visto DROVIDARIO DROBE DRA DROIDO DRAG QUEEN DRAGO DRAGONE DRAGHETTO È il quadro di DRAGARE DROGA DRANAGIO DROGARE DROGATO DRAPPO DROGHIERE DRI DRAINK DROUM DRAG STURMANDRANG DROG STURMANDRANG DRA È giusto allora DRODI DRO DROG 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 Quando non può bestegna e dice che steve di universe è una merda Io penso che sia una merda tutto sanno Io sai cosa penso? È troppo trash Sai cosa penso? Sì poi che Scusami Le pietre che si muovono con gli organi Le pietre che... I sassi che sono gay Parti! Scusami Non si può Non si può usare alla fine Non si può usare alla fine Ha sbagliato Non si può usare alla fine BB ha donato Abbracciare Abbattare il tuo Abbattere Abbate Babbo Grazie Steven Nicolò come ti chiami Per il tuo babbo Io adesso vi ucciderò tutti Ci stiamo cacando sotto Toscano Sì sì no ho presente chi dico i babbo So chi dico Babbo perché in Toscana si dice babbo Padre Papà Papi Babbo Una persona Scusa una persona che conosco Ehi chi lo superi il culo E vabbè tanto ci passa Una persona che conosco Una persona che conosco si è fatto fare una suoneria con i suoi figli Che urlano Babbo Babbo Cioè ecco come un tito di squarto Una mucca Non si può mettere all'inizio Duce Duce Succa Eh beh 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 Luce Succa Eh Giacomo Giacomo Mucca Succa me lo Succhiare Non è questo Perché tutte queste parole Succhiare Eh beh beh Succo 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 Enrico Com'è sempre la mia situazione Trucidare Eh Lucille Brucio Luca Succhio Bruciare Lucia Ma quello No succhio è stato già detto Sì succhio è stato già detto Non c'è detto Luca Non c'è detto Luca Madonna succhia tantissimo Non si può No no si succhia tantissimo fidatevi Non si dice Non si dice Ma perché con la carruccia cosa fa Ha parlato Gagge gagge Tu c'è Vuoi iniziare a fare i secondi Perché sono insopportato E vai perché Non si può mettere alla fine della parola La parola Met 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 Metto Metanfetamina Met Metallica Metallo Metallico Me Me Met Metilamina Metallurgia Me Me Ma Ammesso Mette Ammesso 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 Ammettiamo Ammettista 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 Ma non vale così Ma non vale così Ma non vale così Ma non vale lui Ma non vale lui Ma non vale lui Ma ha perso Chi ha perso Enrico Cioè chi ha perso Aspettate che devo dare Vino rosso Ma scusami Tu hai vino frizzato Cioè tu l'hai passata Nel lico No Lui l'ha presa per sbaglio In mano L'ha passata lui Ed è esplosa Ma era il mio turno Vabbè Nel male dei casi Mi sono comunque Scusami Tu non sei bravissimo Riuscire poi Da questa situazione Mucca Ti ho messo i bastoni Nella vita Nella mucca Si può mettere Quando Vuoi Questa era una battuta Sulla masturbazione Chiedo scusa Orario Sora Orale Dora Rincuora Vi adora Tora Giuro che ti ammazzo di volte Giuro che ti ammazzo di volte Giuro Allora De Tora Lavora Tora Lavoratore Lavorare Oratore Oratore Orazione Orazione Zoi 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 Stavo per dire maometto È una parola? Sì che è È una parola? Non lo so ma io non l'ho perso Tic siamo pronti? Non all'inizio Vengo io e A fine Cos'è? Non è all'inizio All'inizio ok Affinare Affinato Raffinato Infingato Raffinato Infinito Infinito Infinitamente Che faccia quando tipo Addio Peggio di sposo Per Per Che Dio Per Che Se non perdo più Perdi qualcun altro Appunto Se non perdi più Tu sei bravo Hai letto un sacco Hai letto la Bibbia Andiamo dai Non si può iniziare Non si può tenere all'inizio Decidi Io Io Mio Zio Bio Rio Biologico Diopleziano Biologia Biologicamente Dai Che due coglioni Controlla chi stia registrando Certo Sono qua apposta Che due Mario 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 Ehm Grazie a Dio Fino ha detto una cazzo di gioia Edilio Idilio Identità Idolo Idolo Ridere Si può metterlo comunque Si Aida Lido Idolo a fare I I Idì Ma come erai Ehm Frida Ida Te l'ho detto io a Ida eh Te l'ho detto io a Ida Te l'ho detto io a Ida Te l'ho detto io a Ida Te l'ho merito Te l'ho merito si cazzo Idoneo Idoneo Ehi ciccio Te l'ho merito si Ma cazzo Ragazzi siamo Quanto sono sudato Stiamo a capire Sto pensando I punti che avevo preso solo io Li sto distribuendo I quanti mani Ci stiamo Che Vedi che Il primo episodio Comunicere Sai una merda Gli altri Rivedranno più belli L'episodio di pilota In realtà Non sono sempre schifosi Episodio di pilota Io ero che è morto Il primo episodio della terza stagione Ma non è preso Non ho detto pilota Cioè non ho parlato di pilota Parlo di primi Che schifo Che fa A questo vino Questo vino Questo vino a zero Fa di uno schifo All'inizio Ma che cazzo Mi è venuto in mente Di creare Non è all'inizio Vai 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 Intanto che distratto Non è all'inizio Diga Diga Figa Figarotta Diga Figaro Figarotta Non è tutto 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 Esorcista Riga Figal Liga 2 Cimabue Eeeh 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 Non si può dire Rimini Eeeh Liga Eeeh Figa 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 Eeeh Eeeh Grazie Enrico Io sto nell'albina Parla dal positivo Sfigato Figa Sfigato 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 Ho raggiunto Bastato Era la mia Sfigato La volevo usare io Gigante Gigantesco Eeeh Lo usare prima Ho raggiunto Dopo Ho raggiunto il Nirvana No Cazzo Se non pareggi Enrico Ti ho fatto perdere Con uno sfigato Ti rendi conto Se non perdo Punto Se non perdo Perché io non l'ho perso Con me Tu non l'hai perso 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 E' la prima volta Che vinco In qualcosa Comunque Andiamo In qualche caso Comunque Nel qualche caso Avvenisse un pareggio Si fa Una sola carta Tra i due zi Che merda Che merda Ovunque Sì Vediamo Strada Strike Strano Stradina Strega Astratto Storion Stregone Strettesia Stregone Strettoia Stregone Streghettega Strutto Astro Stringere Mastro Stroncare Stronzate Stronca Strenzo Già detto io Stronquiare Strimpellare Istria Stroili Strimpello Strugere Stratificato Distratto Stratto Distruttivo Distruttibile Sì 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 Ma fai un serione Figa Non devo pisciare Sarà una bella Testa a testa Ma io dico Il finale Di 152 Dove non ci sarà 152 Sì E' lo spadeggio tra di loro Va bene Non si rompì La rompì in faccia Lorenzo Avrà Corazzo No Ma Sono agitato Non so se Perché Cominciare Finire contro Aido A questo punto No Sto qui Vicino a lui Dove lo picchi E se perde Vieni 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 Le ultime parole Comunque Non è l'inizio Stanno sudando panna cotta figli Spero che sia impossibile Zattera Non puoi dire niente Azzardo Azzardato Azzardare Cazzare Cazzata Cazzato Razza Azzaleo Azzaleo Cercare su internet Per favore C'è Azzaleo Cercare su internet Azzaleo Azzaleo Cercare su internet Azzaleo Cercare su internet Azzaleo Cerchiamo Addio scusami Allora Se azzaleo c'è Tu vinci Se azzaleo non c'è Ti tiriamo un copino No perché Perché sì Perché non vale dire Parola a me A cazzo Ho perso No no Allora Signori è un momento di Quieta grandessa Ma che cazzo dici Allora Azzaleo Tutto attaccato ricorda Metti bene al centro Azzaleo Non hai cercato Azzaleo Ecco Porca puttana la proia E l'Azzalea Azzalea Cercate Azzaleo Vi prego Non c'è niente Esiste Azzalea E ho qualche idea strana Te ero convinto Che c'era qualcosa Con l'Azzaleo E non mi provo L'Aggola o Allora Hai perso Allora Lui giudici Per le conoscenze Ti volta che il punto Vada a lui No io non penso Che il punto vada Il punto Il punto va Ah Eh io Allora Apprezzo No è stata la giusta decisione Perché Il registro Effettivamente Azzaleo Non esiste Però Apprezzo Ma Però Allora Io direi Per Il coraggio Per il coraggio Per il coraggio Di provarci Per le conoscenze Floreali E biologiche Per Poi stai facendo i titoli di cosa? Per me Tanto te le taglio tutte Ma qualcuno O te le taglio io Per Per la simpatia Che non ho portato Nostro video Per l'agitazione Che stupidizio Edo Per Sei in finale Sei in finale Aspetta Per Per le volte Che ho preso botte Non dovevo Per queste botte Che sto per prendere Che non dovrei prendere Perché Non me le merito Per il calabere di Enrico Che Modestamente Sto bravo E Per questa bomba Che esplosa Al momento Troppo presto Perché Ce l'avevi potuto Correggere Al momento Troppo presto Al momento Troppo presto Perché Mi sarei potuto Correggere E Ringrazio I giudici Ringrazio L'avversario Ringrazio Questo Magnifico Gioque E E Manzo Dio Continua Se dici un'altra parola Questa è il finale più bello Di qualsiasi altro Non abbiamo visto Giuro Giuro che farò delle fanart Dove ci saranno Sì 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 Mi si vede Guarda Non registra più Davvero Che faccia Che faccia Dobbiamo Tegnerla Ma sto strasso D'angelo Tua mamma Interro A Sì Grazie a tutti.